Dai! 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 Oh, vai! Faffa il culo! Il rosso sopra e il blu sopra Adesso è ancora gruppo Non è ancora nella gara Capito, se vinciamo qui Facciamo gioco il Giappone Alla prossima, prossima Ma questi qui erano in realtà Ah, quelli vecchi, quelli No, papà, sono questi nuovi Sono della Giordania questi Ho scritto tra cazzo le scalzi Oggi tutto uguale, solo Il portiere è diverso Eh, speriamo che sia bravo Si, ha rotto il legamento crociato Eh, durante gli allenamenti Ma non ho visto male il piede Madonna, ci serviva Abbiamo vinto questo Alla prossima volta era Nel 1960 L'avete vinta l'ultima volta 60 Figa Dobbiamo vincere quest'anno Eh, le abiti sono del Qatar questa volta L'altra volta erano cinesi Adesso vediamo Quale squadra teme Ostia Bello, eh? Bella Sì, che stadio Hanno fatto i mondiali qua, no? Sì Sì Ma una torta Diciamo che uno che faceva una volta le donne le nove Via, iniziata Oh, sei già per te erano, madonna Ah, cos'io che ginocchiata Madonna, vabbè Madonna, sulla gamba già Già con la fasciatura Eh, ma che cazzo I ginocchi e muscoli Che male Quindi non iniziata Anche un minuto si sono già ammazzati Eh, il piccinino qua Voi lo giocano Sì Questi giocano, eh A meno che danno tanto al primo tempo Poi dopo sono morti Eh, sì Vedo che adesso vanno come i morti Oh, oh Un mix Ah, 18 Ha tirato lui? Mh Eh, una bella legnale Bella Eh, gli fa male, eh Questo fa ancora male Oh, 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 oh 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 Rigore, rigore, rigore Dagli il rigore No, non rigore Figa, l'ha zoppato Eh, sì Dai, sì Dai, dai Guarda, l'ha messo proprio il piede lì Dai, su Eh, minchia Sì, sì Il rigore, minchia Cioè, la rigore sono dei bastardi È disturbato Disturbato mi andava a fare il gol Oh Nooo Non ti stoppare adesso, per favore Quindi Cosa hai dato? Giallo No, magari gli dà il giallo E basta Oh Oh Ah, gli hai dato il cartellino giallo E più gli ha rigore Non sbagliare, per favore Ha tirato lui, il capitano? Ah, ti segna, ma Nooo Nooo No, ti prego L'ha fatto L'ha fatto, l'ha fatto, bravo Però non ti ha visto Cazzo Vediamo, vediamo, vediamo Oh Bello Che spiazzata che gli ha dato Si è buttato di là Bravo Del centro perfetto proprio Bravo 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 Dai, che mi ha detto una vecchale Oh Troppo Te l'ha presa nel culo, l'ha presa Oh, ah, per il portiere Ah, per il portiere Ma tolsa, ma come se sia morto, poverino Oh, oh, oh Vite, si è messo proprio lì Ancora, ancora, oh Venga, sto pinnellino qui lo martellano, figue È un casino, vizio Oh, oh, a lui il giallo A lui il giallo Oh, mamma È entrato già col calcio pericoloso Con la gamba così alzata E più gli ha fatto lo sgambetto Eh, c'è pure da dire Per cui i tacchetti li può spaccare un ginocchio Una gamba Vedi, una volta si giocava con i tacchetti di alluminio Oh, oh E là E' da certo che là, il 18 Fica se qua che è lì E là, è una macchinetta Oh, vai, tira Ma no Oh, si è mangiato un altro gol A lui ho tirato male Guarda, il pinnello qua che si è fatto male gliel'ha passata Cazzo Ah, la presa Bel, bel, bel passaggio Da fai il pinnello Un po' gay che vuoi fare Quel cosiddio Oh Bravo 10 gioco Mizz, è da così la tirata Andava dentro bene quella lì, Mickey Poi è una bella alta Menomai che questo qua è un po' più alto come il portiero Oh Fuori, fuori Vedi la testa quadrata Vedi che è ovale Come fa a prendere la palla Andiamo Minchia Nella testa dalla sesca Poi si diceva il ballone Ma non vedi quando arriva il pallone Con gli occhi qui Oh, oh, oh Toglivi da lì Oh Eh, ma non gli dai rigore Perché è fuori dall'aria Chi è che l'ha zoppato? Il sei, il piccolino Il piccolino Sì Era là in fondo adesso E sì che l'ha zoppato lui Bella, madonna Manzolino No È piccinino, ma vedi come va quello lì Eh? Ecco perché lo è Lo vogliono zappare Lui, chi si ferma, no? Sì, bastava che sia la Due spalle più alto Te vedevi Oh È ancora qui È ancora qui Oh Oh Meno male Meno male Meno male C'è la mano testa quadrata Ma è ancora lui, no? Sì, fai lui E lui Vedi che c'è la testa punta? Non può prenderla di testa lui Ma no Perché la testa non è piatta È bombata Scusa, come fa a segnare? Devi prenderla qua in fronte Vedi, che schile è piatta Questa ce l'ha, vedi? Senta che il portiere c'è una bella responsabilità Oh Oh Ho segnato? Sì Oh Ma cosa fa? Sono di massugno, che bestie Eh? Sono grossi Sì, che sembra tutti muratore Cacchio Fai fuori gioco Ah, è lui Che sia Cazzo, non vedi che sei da solo in aria Vai, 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 eccolo Cazzo, peccato che non è in aria Oh, c'è Codino Codino Dai, un bel palonetto Tira 18, 18 18 18 tira? Eh, che te ne fanno un'altra, vabbè Oh Oh Mizzola, sbagliata Dai, che è fuori Fuori, fuori Perché si è diventato Ma Mizzola, questo qui è una macchina Eto, madonna Eh? Sì Mamma mia, non sta fermo Oh Meno male che è piccolino Oh Dai, fuori No, è fuori Sai chi? Va a tirare lì Come a tirare lì, figlio Aggiungi le scappe storte Dove cazzo vai che la porto lì davanti da te? Ma figa Tu che ne fai vedere i pigli? Ha tirato 4 metri fuori C'era libero lì? Ma no, figlio Non si è mangiato un gol Tutti i gol che si è mangiato, ma E continua a metterlo dentro Oggi sono stati in mondiale E' stato bravo Lui Ha fatto qualche gol? Mi voglio, sì Perché? Fuori, fuori Fuori Se l'ha anche sbattuto per te Eh, ma non si Eh, mi ha toccato qui, sì Cos'è che mi ha toccato qui? Deficiente Hai buttato giù te Ah Picca Mizzola Ma non ha fatto niente Ma perché non ha una palata Mi fanno ridere E poi fa tutto niente Ui Ui Troppo, troppo, troppo Troppo, troppo E' lui Fuori Oh, ma non c'è un'azione che non si ferma Ma che cazzo Oh Che è successo? Sono arrivati di qua Eeeh Tenuto da solo? Oh No Che è successo? Non dargli il rigore, ti previ Ha caduto da solo, dai Va bene, non l'ha Eh, mi sa che l'ha tenuto No, va bene E va, l'ha tenuto L'ha spinto Però lui ha perso l'equilibrio Lui Ah, niente Perfetto Ok Ecco Adesso fanno il rigore qua Guarda No Minchia Oh No Che culo Il testo vale Eh, quel pindice l'ha fatto La testa no Beh, non è finito C'è cosa il secondo tempo Speriamo che il secondo tempo sia migliore Dai, dai Ma che cazzo Ma che palle Eh, sbacciamo due a due Riprende con due a due Speriamo Vediamo il due là Dai, giro dentro Lì Ma che culo Dai Grazie, madonna Ma va, cagà Codino diverso C'hai le scarpe quadrate Figa Ma dai Se lì davanti Davanti al portiere Sbaglia anche il go Guarda Guarda Cosa figa Ma che sì Come cazzo l'ha presa Ma l'hai visto come l'ha presa? L'ha fatto il pallonetto Ha toccato per te Ecco perché è caduta la bandiera Allora, mangiamo Abbiamo cambiato Svegli i pacciuti Ma che è quello Codino? No, no No, no Ma quello qua E qua codino E lì è un modello Oh No, codino qua Madonna, fai danni Guarda, guarda Guarda lì Guarda Il nostro portiere Guarda che c'è il portiere Deo Deo Il 10 è un muratore Cosa sta facendo? Butta giù tutti Un muratore Ecco Adesso butta giù lui Ci voleva tanto Butta giù Guarda che ne ha schifati Guarda Guarda Oh Ecco la faccia Ha mandato Il tempo Eh, va con calma Ancora Prima facevo un cartellino giallo Cacciati il letto Questo bagga la mandala E' un panno Dai, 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 dai Mannaggia Ma sveglia cazzo Adesso gli tiri in bocca Chi è? Codino Codino Come sia Oh Oh Dai Oh Non ci credo Non ha segnato La porta vuota Il piede quadrato Cioè l'ho detto Cioè lì Dovete fargli vedere i piedi Perché voi li fa I piedi a luna Cioè Porca puttana Si è mangiato tre gol Tre gol si è mangiato Oh io io 13 qui Brava Bravo Gioca Non è quel 32 22 32 Ostia la ciappata Codino Ma no Non è Codino Oh Oh Codino Codino Tirato Passo l'unico tiro Che era fatto in porta Quella giusta Gli ha la parata Ah ciao Vincolo Sta cazzo di pala Va dentro No Ah guarda Ah no Non è Codino Ah non era Codino Mi pareva strano Figa Avevo Ho visto male io Figa Codino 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 è la Ma che la pesa La pesa La pesa a testone Ma che sono dei stangoni Quanta scena Dai Tirati su Minca Solo tempo Perdi Chi sta fermo No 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 C'è le pile dure C'è quelle lì Il 6 Lì è una macchinetta Ma Codino No Anche questo è bravo Dai Che culo Dai Tirati su Che cazzo va Un po' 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 Ma che roba Eda Mentre si cerca di metterla subito E così che devi fare Se aspetti arrivano giù Il vecchio Pelè Tutti gli altri Tirano sempre al volo Come arrivava Da pen Che succede? La bala che Viene per terra Voleva farla La riusciata Ma l'ha preso al braccio Cosa l'avessi preso in testa Ma Ehi Va buttalo fuori Oh no Non è questo Oh No Buttalo fuori Vedi tu Cosa fai? Ma portate il ferro Ma che cazzo Fuori fuori Sì ma che bisogna mettere la fascia Troppi lì Mettila vedi Ma guarda Questo lo fa Forse per perder tempo Sempre prima della fine La patiglia Fa un cartellino giallo Almeno un pareglio Amò Amò Undici minuti Vai vai Che ce la facciamo Dai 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 crocca Dai Ma che non la prendo Chiarola Dai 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 Oh Vai Ma che cosa fai il culo Bravo Vai che si pure Fatta un male Il 6? Sì Ma ha segnato lui? Sì Sì Ha fatto lui Non sai che ha fatto O le mani di prima che aveva già Minchia Polorino Non che gioca Figa se gioca Dai Dai Fai il 3 adesso No C'è il 6 Eh non ce la fa più Ma dai Polorino Minchia Bravissimo Che questo gioca Figa se gioca Dai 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 Madonna Eh due contro uno Non ho detto niente Figa lunga Adesso si è nato il fuorigioco Adesso Un altro Umbriato Qua era fuorigioco Era già fuorigioco Così non faceva l'azione Che difficile No Che è successo? Quello del giorno Mi ha detto basta Ha finito il tempo però Ecco la fine dell'azione Se non vuole il terzo ruolo Finito Finito Ha fatto bene Due minuti in più Che colpioni di idee E l'altro Se va Di là Vai di là L'abito Di qua Di là Tanto ripassano Il portiere Prossima Giovedì Sì Valesia Valesia Oh se dovete andare in bagno Non avete che devo andare a cacare Vai Vado io prima Ecco vai vai Io Devo creare in pace Grazie a tutti